Vediamo come usare WordPress tramite Docker. Come sempre, all'inizio andiamo a creare il nostro database MySQL. Docker run --name, lo chiamiamo MySQL -WordPress. Andiamo a creare la variabile d'ambiente per la password MySQL tutto maiuscolo underscore root underscore password uguale, scegliete una password, nel mio caso password 123 meno d MySQL 2. Versione 5.7. Docker PS per vedere che sia stato creato. Ora entriamo nel container MySQL per creare un database vuoto. Docker exec MySQL-WordPress, no scusate, Docker exec -it MySQL meno WordPress spazio bin bash, ok, siamo dentro MySQL meno u root meno p, inseriamo la nostra password che abbiamo creato al momento della creazione del container e siamo dentro. Ora create database. Nel mio caso lo chiamiamo WordPress Demo. WordPress Demo. Punto virgola invio. Andiamo a vedere che lo abbia creato scrivendo show databases. No, scusate. Show databases. Punto virgola e il database è stato creato. Quindi usciamo dal MySQL e usciamo dal container e adesso possiamo andare a creare il container WordPress. Quindi Docker run --name, lo chiamiamo WordPress-demo, spazio. Lo andiamo a linkare al nostro database, quindi --link spazio MySQL -WordPress, che è il nome del nostro container MySQL, due punti db spazio. Andiamo a creare un container, un volume, dove creiamo in locale un volume che punti alla cartella WP Content del WordPress, del container WordPress. La vado a creare nella mia cartella temporanea TMP, creo una cartella chiamata WordPress e poi una cartella chiamata WP Content 2 punti, e dopo i 2 punti mettiamo invece il percorso interno al Docker che porta alla cartella WP Content. Quindi var www.html/html/wp-content spazio, andiamo a esporre le porte, quindi -p 80 80 2 punti 80 meno d e chiamiamo l'immagine dal repository ufficiale di WordPress e con questo dovremmo avere tutto per creare il nostro container WordPress. Invio.
A differenza dell'immagine del MySQL, non avevo ancora scaricato l'immagine del WordPress, quindi ci vuole un attimo di tempo per downloadarla. Quindi docker ps e quindi all'indirizzo 0.0.0.0.8080 dovremmo avere il WordPress. Prima di andarlo a vedere, però, andiamo a verificare che si sia creato il volume. Quindi andiamo a ispezionare la cartella tmp barra WordPress barra wp-content e al suo interno trovate le cartelle presenti nella cartella wp-content sul container. Quindi ora andiamo nel nostro browser all'indirizzo 0.0.0 2.8080, ci troviamo la pagina di configurazione del WordPress. Selezioniamo una lingua, nel mio caso italiano, continua. Ok, iniziamo, nome del database. WordPress. WordPress demo. Scusate, non mi ricordavo WordPress demo. Nome utente root, password, la password scelta al momento da creazione del container MySQL, host db, ok, avvio installazione, nome sito, sito demo, nome utente admin, ok, la tua email demo@demo.com, installa WordPress. Congratulazioni, e quindi WordPress dovrebbe essere correttamente installato. Entriamo nel suo backend.